Buongiorno a tutti. Oggi è 20 novembre, è la giornata, non so se mondiale, non mi ricordo se è mondiale. Comunque è la giornata dei diritti dei bambini. Ah no, credo che sia mondiale. Ovviamente preferirei leggere cosa dice la legge per quanto riguarda il diritto dei bambini. Ma lo scopo di questo video in questo momento non è tanto leggere quello che ufficialmente viene detto per quanto riguarda i diritti dei bambini, ma fare una riflessione, non analisi, non le competenze, fare una riflessione su cosa rappresenta questa giornata nei giorni nostri. Ok? Allora, i diritti dei bambini. Come un essere umano, come una persona che ha avuto una infanzia bella, perché grazie a Dio io ho avuto una infanzia bella, io c'era una mamma casalinga, un papà che eh, andava a lavorare alle 7, comunque sia, ehm, ci portava a scuola perché il Brasile è molto grande, noi studiavamo in scuole che erano delle buone scuole, che quindi erano situate in centro città. Ehm, sì. Eu ho avuto dei genitori responsabili e anche amorevoli tantissimo. Però è anche da dire che ho avuto anche dei genitori che hanno saputo educare alla cosa giusta. Avevano modi diversi. Mio papà non ha mai alzato la mano, assim, proprio mio papà, il suo modo di insegnare era parlando. Mia mamma invece era un po' più agitata, lei era del 1945. Io sono sicura che tutti che adesso hanno 60 anni o di più non hanno avuto dei genitori che parlavano così, non hanno avuto dei genitori che davanti a un capriccio diceva sì, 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 tieni, tieni, dobbiamo fare quello che vuole lui, tieni, tieni, tieni. Sono sicura che non sono stati questi genitori, però sono stati questi genitori che hanno cresciuto degli uomini idonei che sono stati capaci di andare via di casa, sono genitori che sono stati capaci di costruirsi delle famiglie, sono genitori che sono stati capaci di mettersi in gioco. Senza dubbio, ci sono dei bambini in tutto il mondo in situazioni di gravissime, gravissime, in gravissime condizioni di difficoltà, non solo economica, ma di violenza vera e propria, sai, tribunali minorili di vari generi, ehm, pubbliche o ministeri che accettano queste denunce false pe per avere la scusa di portare dei bambini sani in un protocollo che alla fine questi bambini sani diventano bambini malati e molti di loro purtroppo da adulti si perdono in mezzo alle cose brutte per il senso di rabbia per la loro infanzia rubata. Quindi io oggi, per la giornata dei diritti dei bambini, vorrei parlare su questo, sulla infanzia rubata, la infanzia che sta essendo rubata a mio figlio, sta essendo rubata a tanti bambini, che è già stata rubata a tanti bambini per, per sinceramente, assim, principalmente per soldi, perché senza dubbio è un meccanismo, è un ingranaggio che muove no, milioni e milioni.
ma principalmente per la cattiveria umana, io continuo a dire, perché i modi per essere corrotto, per rubare, per fare la cosa sbagliata, c'è dappertutto, non è solo nel tribunale minorile, c'è dappertutto, è una scelta personale. Ehm, sì, io faccio gli esempi con le cose che succedono a me perché diventa più facile di capire il concetto. E sono nelle piccole cose. Per esempio, tutti sanno che io con la religione, la professione di fede musulmana, non simpatizzo, ma non è una questione di ignoranza, è perché io comunque mi sono confrontata, è quella cosa, io mi confronto, io ho letto il Corano, io assim, mi sono messa a dialogare con delle persone musulmane, con delle bambine musulmane, mi ricordo ancora che mio figlio era piccolo, eravamo agli alberi, i bambini di solito si avvicinano a me, se non c'è un genitore che li fa spaventare da me, in generale i bambini tendono ad avvicinarsi a me e chiacchierare con me. Io mi ricordo bene di questa bambina che lei era un po' più grande del mio, avevo già i suoi 9-10 anni e lui era tipo 4-5. E lei mi ha detto così, no, è perché dal prossimo anno io devo usare il velo. Ehm, Aí io ho detto, ma perché? Aí lei ha detto, perché da quando si ha, se non mi sbaglio, era 10 anni, dobbiamo per forza usare il velo e poi dopo io non posso più giocare con i bambini. Ehm, ma assim, lei ha parlato questo con una naturalità, allo stesso tempo con una tristezza negli occhi, come se dicessi così, ok, è questo il mio destino. E quindi loro sono educate già per essere delle femmine, per essere delle parturienti, per essere delle serve di maschi. Però nonostante questo tu non mi vedrai mai trattare un marocchino maschio e femmina male. Tu non mi vedrai mai trattare un bambino marocchino nel modo di dire, per dire musulmano. Tu non mi vedrai mai trattare un bambino musulmano male. E anzi, dei bambini musulmani, ho già detto in un altro video e dico nuovamente, i bambini musulmani in Italia sono i bambini più educati che io ho conosciuto, più educati, più amorevoli. È quasi impossibile che tu arrivi in un parco, trovi un bambino musulmano, che lui non si avvicini con un sorriso da qua a qua, che dica ciao, come ti chiami, andiamo a giocare. Sono bambini educatissimi, quindi complimenti al di là di quello che io penso sulla professione di fede. E tornando al discorso, è esattamente il contrario che succede nelle istituzioni che dovevano tutelare le persone vittime di violenza, principalmente i bambini e le donne, perché adesso si è alzato questi maschi principeschi che sì, lo so che ci sono le donne pazze, lo so perché io ho conosciuto una e assim, lo so che ci sono le donne pazze, ok? Però sono estremamente convinta che voi maschi avete tutti gli strumenti per combattere queste donne pazze senza compromettere la vita dei bambini. Quindi, e poi comunque sia, mettendo in una bilancia, sono sicura che queste donne pazze sono infinitamente meno degli uomini pazzi. E quindi, per il discorso, tornando al discorso della violenza, è assim, se vogliamo cambiare il mondo, dobbiamo iniziare da noi, dobbiamo iniziare col nostro piccolo. Ho la possibilità di rubare? Sì, ma non, scelgo di non fare. Ho la possibilità di spedire uno a casa perché semplicemente mi è antipatico, ma non lo faccio. Ok? Non lo fa. Se non ci sono le vere premesse, non lo faccio. E non così un'antipatia gratuita, una presa di parti gratuita,
senza conoscere la storia. Io, a parte che ci sono trilioni di episodi nella mia storia, però quella più recente è stata questa faccenda con mio figlio, è ancora questa faccenda con il mio figlio. Per esempio la poliziotta, quando sono andata a portare altre prove del mancato assistenza familiare del padre del mio figlio, lei c'era nella portineria. Se non c'era un carabinieri maschio, lei non mi avrebbe fatto entrare e consegnare questi documenti che io dovevo già, avrei dovuto portare già da molto, e avevo portato, però c'era uno che ha detto no, oggi no, è tardi, c'è un'altra persona, vai, cai là, e ho lasciato stare. Poi dopo, quando ho letto gli atti, ho detto no, dai, vado a portare. E c'era questa femmina, questa poliziotta femmina che già da principio mi ha trattato male, non voleva, tu fate della questura. E ho detto no, perché ho fatto la denuncia qua. E meno male che c'era, come sempre, i maschi, perché anche c'era uno, per esempio, che io non vorrei essere con lui in una stanza da sola, eh, che assim, solo a guardarlo mi viene il brivido, ma meno male che non aveva tanto a che fare con lui. Eh, Ci sono, però comunque sia, è molto più facile trattare con i maschi che con le femmine. Quindi per quanto riguarda questo discorso dei minori, è ancora di più, perché ogni mamma ha il suo modo di fare. I figli sono della mamma, non, è della mamma, mamma sua, non le altre mamme. Quindi il problema che io vedo delle donne nelle istituzioni e delle donne in ruoli così delicati è dove ci vuole un equilibrio, assim, e è un filo molto sottile da spezzare per complicare questo equilibrio. E lì dovrò essere maschilista, forse per questo c'era. ehm, allora, probabilmente il discorso della patria potestà per i greci fosse nato da questo principio, perché le donne sono già ignoranti adesso nel 2025. Immagina come era ignoranti con un QI non sviluppato, perché non è che le donne sono minorate mentali, non sviluppano le loro potenzialità intellettiva. E nel corso dei secoli, oramai, sappiamo bene come è andata la storia, un po' difficile. Eh, Probabilmente è nato di questo, perché immagini come erano le donne secoli, secoli, secoli fa. E quindi qual è il principio generale che io difendo? Il principio generale è questo, è che se c'è un maschio davanti a una situazione complessa, lui, però un maschio intelligente, non un maschio, non un principesco come il padre del mio figlio e tanti altri, io parlo di maschio. Se c'è un maschio davanti a una situazione complessa, lui riesce a appunto lasciare tutte le sue convinzioni e guardare la situazione di un modo freddo, ok? Guardando la situazione di un modo freddo, sa bene che se sposta un pedone, corre il rischio di cadere in un scaccomato, mentre le donne no. E questo è molto importante lasciare chiaro. Per la giornata dei bambini, i bambini hanno bisogno della madre, perché tanto è inutile, assim, non c'è bisogno di tutta questa confusione che voi fate per tutelare il rapporto col padre, mettendo bambini in casa famiglia dove non hanno privacy, dove vengono comunque violentati, a volte subiscono violenze peggiori di quelle che subivano a casa e che però non hanno nessuno da chiedere aiuto. E un'altra cosa, il nuovo metodo di insegno che non si può, no, faccio la parte 2 perché c'è un passaggio di condizionamento mentale.
Mi fermo qua. Comunque, il succo di questa prima parte è dire questo: i bambini hanno bisogno della madre, hanno bisogno della madre. Il padre è un ruolo figurativo, meritevoli, se è un padre che merita. La natura ha dato i figli alle madri. I padri, essere madre non è una scelta, essere padri sì. Le madri non hanno scelta, non hanno scelta. I padri sì. Quindi voi femmine, due neuroni che vi mettete contro le proprie femmine, dovreste essere abolite, ma proprio abolite, perché non è così che si cresce una generazione sana. Crescerete dei psicopatici e è palese che l'Italia diventerà musulmana.